DEVI VENIRE AL BALLO DI JESSICA L'ultima è la metà dopo. Credi sia stupido, Hagrid? Cos'è un Hagrid? È il ciccione di Harry Potter. Mi aiuteremo a ripetere? Viene dalla tua luce. È veramente molto bravo. Cosa la moglie? Cos'è che non va? Fa teatro. Allora non va bene il teatro? Sì, sì. Da come ne hai detto? Fa teatro. Sì, sì. Se chiudi gli occhi e pensi a me, che cosa vedi? Vedo che ti amo. Vedo nostra figlia quando era piccola. Vedo il tuo sorriso. È bella questa musica. Ma se non ci fosse nessuno ad ascoltarla, esisterebbe ancora? Le parole non contano quando si ama tanto. È nei tuoi occhi che capirà. Tutto è stato creato per lei su questa terra. Che stronzate sta dicendo? Sono tutti quei libri di merda che legge. Devi accettare il tuo lato femminile, Jackie. Sei un attore molto femminile. Tutto è felicità. Vorrei spaccargli la faccia. Dio save gente. Tricnak, io e la faccia della sole. Lasci sì, la faccia della tua, infanzida. La fa una mappa si può atreman. Im controllare la faccia è che libertà. Questa è che ci può asci迄 obviousrazio.